A inizio anno, ragazzi, vi avevo raccontato nel video dedicato agli accessori del mio desk setup di come stavo cominciando a muovere i primi passi nel magico mondo delle tastiere meccaniche. Stavo giusto iniziando a prendere un po' di confidenza con la tastiera che avevo appena acquistato quando Keychron, uno dei marchi più noti in questo settore, mi ha contattato per chiedermi se fossi interessato a provare la loro nuova K2 HE, una tastiera meccanica al 75% con layout ANSI, lanciata inizialmente come progetto su Kickstarter e che nel giro di pochissimo tempo ha raccolto oltre 1 milione di euro di finanziamenti. Il motivo di tutto questo interesse da parte del pubblico? Il fatto che questa tastiera ha degli switch magnetici ad effetto Hall che sono estremamente interessanti. Semplificando al massimo, a differenza degli switch meccanici tradizionali che funzionano più o meno come un interruttore della luce, acceso o spento, tasto premuto oppure no, qui col fatto che all'interno degli switch ci sono dei magneti possiamo fare tutta una serie di personalizzazioni sul comportamento dei singoli tasti con cui ci si può letteralmente cucire addosso la tastiera. Ad esempio possiamo decidere a che punto della corsa del tasto verrà registrata la pressione del tasto stesso, all'inizio, a metà, alla fine, per ottimizzare al massimo l'esperienza di utilizzo in base alle proprie esigenze e alle proprie abitudini. Oppure, altra cosa che può tornare molto comoda nei videogiochi, possiamo assegnare un doppio comando allo stesso tasto in base a dove arriva la pressione, all'inizio oppure alla fine o a metà. Addirittura una vera e propria figata. Io la sto provando da circa un mese e in questo video voglio raccontarvi la mia esperienza con questo prodotto che, pur con qualche pecca, per tante persone potrebbe rappresentare la tastiera meccanica ideale, anche perché ha un costo intorno ai $140 che per un prodotto di questo tipo, con queste caratteristiche, è estremamente interessante. Prima di iniziare ci tengo però a precisare che Keychron mi ha inviato gratuitamente questa tastiera per poterla provare e alla fine farci un video, ma non stanno assolutamente sponsorizzando questo video, non hanno visto né approvato il video prima che venisse pubblicato. Insomma, come al solito, tutto quello che sentirete, nel bene o nel male, sono solo e soltanto le mie sincere opinioni. Detto questo, iniziamo subito dando un'occhiata al contenuto della confezione, dove oltre alla tastiera stessa e ai manuali troviamo un cavo rivestito in tessuto da USB-A a USB-C con angolo a 90 gradi, un ricevitore wireless a 2,4 GHz con relativa prolunga, lo strumento per rimuovere i tasti e gli switch, i tasti di ricambio per passare dalla configurazione Mac a quella Windows e sostituire eventualmente i tasti invio e l'ESC colorati con quelli bianchi, e infine un piccolo cacciavite e una chiave a brugola utili magari agli utenti più esperti che vogliono avventurarsi nella modifica di questa tastiera. A livello puramente estetico devo dire che mi piace un sacco. Io mi sono fatto inviare in prova questa versione speciale con base bianca, elementi laterali in legno più chiaro e i due tasti ESC e invio a contrasto di colore marroncino che si abbina alla perfezione alla mia scrivania, ma volendo è disponibile anche in versione speciale nera con le parti laterali in legno più scuro, o per $10 in meno c'è la versione standard interamente nera con solo il tasto ESC di colore verdino. Come materiali siamo di fronte a un prodotto costruito molto bene. Il peso è intorno ai 965 grammi e a primo impatto, prendendola in mano, appare molto solida senza alcun tipo di flessione o altro. Questo grazie a una base in plastica di ottima qualità incorniciata sopra e sotto da due elementi in alluminio che, insieme ai due pannellini laterali in legno, aiutano a dare molta stabilità a tutta la struttura. Nella parte inferiore ci sono poi due piedini che consentono di inclinare la tastiera su due livelli per trovare la posizione di utilizzo più confortevole, mentre internamente, oltre al PCB e a una base in alluminio, ci sono tutta una serie di strati in schiuma e silicone che servono a controllare la risposta acustica della tastiera. Dato che questa è solo la seconda tastiera di qualità che provo, non ho ancora l'esperienza per potervi dare un giudizio sensato sui vantaggi o svantaggi dei singoli materiali che Keychron ha scelto di inserire all'interno di questa tastiera. Quindi su questo aspetto lascio la parola ai più esperti di voi qua sotto nei commenti, ma secondo me dal punto di vista dell'efficacia, come sentirete tra poco, direi che ci siamo. Comunque, a proposito di tasti, su questa Keychron K2 HE troviamo dei PBT double shot con profilo OSA che sono stampati molto bene e grazie anche agli switch magnetici a effetto Hall hanno una risposta alla digitazione che è molto interessante. Sono ben stabilizzati, non richiedono una forza eccessiva per essere azionati e hanno un suono
Allo stesso tempo molto soddisfacente, ma anche abbastanza silenzioso, tale da non disturbare eventuali altre persone presenti all'interno della stanza o stancare durante le sessioni di scrittura più intense. Diciamo che se siete alla ricerca di un qualcosa di più tranquillo dal punto di vista del rumore rispetto ai classici switch clicky meccanici, questa potrebbe essere una buona soluzione. Passando alla connettività, la Keychron K2 HE offre 3 modalità di utilizzo che si possono selezionare tramite un interruttore presente sul fianco. Connessione cablata via USB-C per la massima stabilità, oppure wireless a 2,4 GHz con il dongle USB incluso, entrambe con un polling rate di 1000 Hz, quindi senza alcun tipo di latenza, che sono ideali per il gaming. Ma c'è anche la connessione wireless Bluetooth 5.2 che permette di collegare fino a 3 dispositivi contemporaneamente e si può poi passare dall'uno all'altro direttamente dalla tastiera con una combinazione di tasti. Tenete solo conto che in modalità Bluetooth il polling rate scende a 125 Hz, che va benissimo per l'utilizzo quotidiano, ma con la latenza aggiuntiva che ha è meno indicato per il gaming competitivo. A mio parere, comunque, se volete evitare il cavo, la scelta migliore è quella di andare sulla modalità wireless con il dongle USB. Più che altro perché con questa modalità l'accensione della tastiera è praticamente istantanea. Nel caso in cui sia spenta basta premere la barra spaziatrice e in un istante è pronta per lavorare, cosa che invece non accade con la modalità Bluetooth, dove tra il momento in cui si preme la barra spaziatrice per riaccendere la tastiera e il momento in cui è effettivamente collegata al computer passano alcuni secondi. A parte questo, come avrete sicuramente già notato, trattandosi di una tastiera pensata anche per il gaming, non può mancare l'illuminazione RGB, che va dal classico colore fisso a tutta una serie di effetti preimpostati. Illuminazione che si può gestire a livello di luminosità, colore, eccetera, o direttamente dalla tastiera tramite una combinazione di tasti, oppure con un software di gestione dedicato che vediamo tra qualche istante. Dal punto di vista dell'autonomia, con l'utilizzo wireless la batteria integrata è da 4000 mAh e con l'illuminazione RGB al massimo e un utilizzo abbastanza intenso si riescono a fare 2 o 3 giorni prima di dover ricaricare. Se invece fate come me con un colore fisso impostato a una luminosità che non è quella massima, si arriva tranquillamente anche ai 5-7 giorni di utilizzo abbastanza intenso. Al contrario, se preferite avere la tastiera completamente spenta, in quel caso l'autonomia arriva anche a 2 o 3 settimane. Qui sta a voi decidere a che cosa date priorità, se alla parte più creativa, chiamiamola così, degli effetti RGB, oppure alla durata della batteria. A questo punto è arrivato il momento di parlare del vero punto di forza di questa K2 HE, ovvero dei suoi switch magnetici a effetto Hall e di tutte le personalizzazioni che si possono fare tramite il suo software di gestione. Per i più nerd del mondo tastiere si tratta di switch lineari con una forza di attuazione iniziale di 40 grammi e finale di 60 grammi. E guardando da vicino uno di questi switch magnetici si può proprio vedere come al suo interno, al posto dei classici contatti, ci sia una calamita. Senza entrare troppo nel dettaglio, il principio di funzionamento su cui sono basati questi switch è il cosiddetto effetto Hall, ovvero una variazione del campo magnetico che si ha quando la calamita passa all'interno dello switch, che viene misurata e poi trasformata in un impulso elettrico che viene capita, tra virgolette, dal computer. Detta diversamente e in maniera ancora più semplice, quando la calamita si muove all'interno dello switch è possibile capire in qualche modo a che punto si trova di questa sua corsa, ed è esattamente questo che consente di personalizzare il punto di attuazione dello switch tra 0,2 e 3,8 mm con una precisione di 0,1 mm. Questo consente quindi di avere un controllo molto più preciso rispetto agli switch tradizionali, sia in termini di velocità di attuazione che di personalizzazione. E come si fa questa benedetta personalizzazione? Lo si fa ovviamente tramite un software di gestione che è accessibile via web, e questo è sia un grandissimo punto a favore, dato che accedendo a questo software via browser non dobbiamo installare nulla sul nostro computer e non importa che noi abbiamo Windows oppure Mac, ma allo stesso tempo in alcuni scenari di utilizzo potrebbe essere uno svantaggio.
Ma andiamo con ordine. Una volta collegata la tastiera al computer e aperto sul browser il software di configurazione, da qui abbiamo accesso ad ogni personalizzazione possibile e immaginabile. Non le staremo a vedere tutte nel dettaglio, anche perché sono troppe e altrimenti staremmo qui fino a domani, ma in ogni caso il software è davvero semplicissimo e super intuitivo da utilizzare. A parte questo, diciamo che la prima cosa che possiamo voler fare su questa tastiera a livello di personalizzazione è regolare il punto di attuazione dei tasti, cosa che si può fare a livello globale sull'intera tastiera oppure in maniera separata tasto per tasto. Ad esempio, per il gaming potreste impostare una risposta diversa, magari più rapida, per i classici tasti per gli spostamenti WASD. Tutte le personalizzazioni, tra l'altro, si possono salvare su 3 profili e quindi vi potreste creare un primo profilo per il lavoro con un punto di attuazione magari un pochino più profondo per semplificare la parte di scrittura, un secondo profilo per i giochi sparatutto in prima persona come potrebbe essere ad esempio Doom Eternal o simili, e un terzo profilo per altri giochi magari più di avventura come Indiana Jones. Ecco, qui abbiamo l'unico punto a sfavore di questo software di configurazione a cui si accede tramite browser che vi accennavo prima, perché è vero che possiamo salvarci questi 3 profili personalizzati da richiamare anche tramite una combinazione rapida direttamente dalla tastiera, ma non possiamo crearci una personalizzazione della risposta dei tasti per singolo programma o singolo gioco, cosa che invece si può fare con software tipo quello di Logitech che si installano sul computer e che possono quindi riconoscere quale programma sta girando e applicare di conseguenza un profilo personalizzato. Comunque è sempre da questo software che, passando alla funzione tasto a comandi multipli, che possiamo ottenere quanto vi avevo anticipato nella intro, ovvero assegnare a un singolo tasto più comandi in base alla pressione che stiamo effettuando, e questi comandi possono eventualmente anche essere delle macro personalizzate. Quindi, allargando un po' il discorso, l'utilizzo di queste personalizzazioni non si limita al gaming, perché le macro possono tornare comode anche in tanti software professionali, e poter avere questo livello di personalizzazione a seconda del singolo tasto e di come lo andiamo a premere può tornare molto comoda per velocizzare il lavoro. Infine, sempre come personalizzazioni, è da qui che possiamo gestire in maniera grafica tutta la parte di illuminazione RGB della tastiera, scegliendo l'effetto desiderato tra i circa 20 disponibili, e per alcuni effetti come ad esempio il colore fisso RGB è da qui che possiamo scegliere la luminosità ma anche proprio il colore che vogliamo assegnare a tutta la tastiera. Bello, bello, bello. Ci sarebbero in realtà tante altre cose da approfondire su questo software, perché poi possiamo regolarci ad esempio la curva di risposta del tasto, possiamo impostare una modalità gamepad per trasformare la tastiera in una sorta di controller analogico e tanto altro ancora. Ma ecco, quello che ci tenevo a farvi vedere è come con questa tastiera anche una persona non tanto esperta in questo mondo come me può cucirsi addosso la risposta dei singoli tasti di questo prodotto in base alle proprie esigenze e a quello che deve fare in maniera molto intuitiva, super semplice. Insomma ragazzi, come avrete sicuramente intuito, io sono rimasto molto colpito da questa tastiera, e per un costo di circa $140 penso che sia un prodotto estremamente interessante, sia per quanto riguarda la qualità dei materiali, la qualità costruttiva, ma anche e soprattutto per tutte le possibilità di personalizzazioni date dagli switch magnetici a effetto Hall, che rendono questa Keychron K2 HE super versatile. Detto questo, se volete darci un'occhiata vi lascerò come al solito il link qua sotto in descrizione. Se questo video su un prodotto un po' diverso dal solito vi è piaciuto, supportatelo con un bel mi piace, fatemi sapere anche che cosa ne pensate in un commento qua sotto, e noi ci vediamo alla prossima!